2 team raga Ok, rettifico, 3 team Oh, da me, da me Non ho armi Ucciso Era fermo Ha un'arma questo? No, non è niente Qua da prendere una carabina? Ok, è una carabina C'è uno qua, c'è uno qua, ce la fa a te Oh, arrivo Oh, ma sono dei fatti, fanno Kung Fu Ma che ne so Anche loro non hanno armi, sono messi un po' inguaiati Oh, mamma mia Sì, erano tutti che mi tiravano pugni Eh, sì, sì, sì Ok, grazie mille Ok, c'era un altro comunque Lo vedo, lo vedo, è lì sopra, lì sopra Sta camminando a crociato, non so perché È rosso Morto Vai, vai, bello Ho un altro, ancora Continua a sparire tutto Manca a me, Nico Manca a me Lo sopra, lo sopra, lo sopra Lo vedo, lo vedo È 22 bianco Vedo se riesco un attimo a lutarmi qualcosa perché sono messo male Ok Andiamo, non lo vedo È salito, è salito Cerco di prendermi un health star, li pusho cattivo con quell'arma C'è un giochino dietro che ci guarda? Sì, è quello di prima È quello di prima Da lì sopra Provo a pushare da sopra Bisogna ancora un po' di vita Non essere timido, saluta Ah, sta proprio guardo L'emico è piccino Battaglia in vista Finale Ah, l'ho visto 15 Lo sto pushando da dietro io Un altro? Ce ne sono due Da me? Rosso Matto Ok, prendo l'alternator Questo va che l'alternator non è molto affidabile, diciamo Ma perché non si vedono le robe? Pluto qui, raga Andiamo da questa parte Capsula assistenza in futuro Attenzione Capsula assistenza in arrivo Precarica scudi in corso Gente qui? Sì, è un po' lì E' 72 rosso C'è 9 viola C'è Usciamo da quelli Controlliamo quella zona Potremmo Uno l'avevo messo proprio rosso Io ho il mastic Li pusho cattivo Io ho la carabina Qua non c'è nessuno dentro, credo Non so se sono nella casa Qua ci sono munizioni, se volete Ok, mi sa che sono scappati Sì, sì, per forza No, no, aspetta Devo aspettare Ti sparano Abbiamo gente Torniamo sopra Hanno sempre i cecchini, sti qua Ho lasciato un'arma al blu Ok Vai, vai, vai Perfetto Qua c'è un turbo, se vi serve Volete pushare La 6 in realtà è da loro Quindi se volete possiamo andare aggro Se non ci facciamo check in aree Perché ci lavano un sacco di scudo Dobbiamo di andare a usare le coperture No, li vedo Ci stanno guardando 30 viola Mi hanno individuato Mi stanno coltando No, l'altro 34 là sopra Mi tiro una batteria Ah, uno è craccato Ok, mi cura Tiro una granata Lancio, granata termite in corsa Granata termite lanciata Pullo Tutto una stella Sono dentro Sì, sì In stadio, tutti quanti, tutti quanti Gli ho fatto malissima, raga Mi fa prendere lo smoke da un chilometro Hai visto? No, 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 no Mi ha spendito la vita Mi posso vedere con tu C'è uno da me C'è uno da me Forse l'autore Sono un uomo L'ho visto L'ho finito, è noccato Rosso, rosso, rosso Fatto uno Ok, quella lì era buona hit Viado di me Un'otto team, un'otto team Sto trovando in casa Verete qua Ah, mi finiscono Ma basta Aspetta Io aspetta C'ho il resto Qua c'è il gas Aspetta Vai, fai, fai, fai tu Sì, sì È meglio, è meglio Faccio anche il fenice Io Ma sai anche io sento steps sotto di noi Cos'è? C'è sotto L'ho visto, l'ho visto È infatti, viso, viso, viso C'è un relato incredibile È scelato lì Mamma mia, livello 100 Attenzione No, non è entrato L'entrò nel portale Tanto dovrebbe essere solo, no? Occhio anche a destra Sì, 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 li vedo Ci sparano Ah, non c'è chi no a destra È sicuro Ok Siamo attenti perché Ci vogliono impaninare Verso lì, c'è chi no Se bussiamo uno Ci impaninano gli altri Dentro uno C'è qualcuno dentro casa Ah, io sto prima Quindi ci viola Il problema è che dobbiamo spostarci Io direi di tornare indietro Perché Sì, ma possiamo fare giro da dietro Combiana Perché qua c'è troppa gente Ciao Là c'è un Woz Un altro armor Se ti salvano scudi Tieni lascio giù Ok, grazie Fai donna di brutto davanti a noi Sì, eccoli Ah, 210 Cerchiamo di prendere il ground Eccoli 38, rosso Sì, ho fatto Ha buttato Un Watson Ok, buono, buono C'è un altro team in fondo lì Sì, stanno scendo Stanno andando a destra Andiamo Vediamo se riusciamo a luttare Vedo se c'è delle munizioni Perché a me servono, raga Sì Sì, un sacco di munizioni Oh, mi sparano Devo beccare un attimo Coprici, coprici E' rosso, ragazzi Rosso, rosso, rosso Quello lì E' one shot Knockato Damai quasi cracker Questa il cecchino 30, rosso E' red, quello lì Open Ma mi sta Matrixando tutto Ma a me questo cecchino Mi sta rompendo le scatole Ve lo dico Mi sa che sta restando Innocato Non lo so No, no, l'ho preso L'ho preso in pieno Guarda solo L'ho preso in pieno Mi devo curare, raga Non sono con voi Allora, acceso Oh, mi hanno tirato la smoke Quella cattiva Oh E' uno shot, l'iflame E' debolissima Che dove l'ha knockata One shot Oh, non muore mai Ok Mi sa uno di vita Proprio uno di vita precisa, raga Perfetto, perfetto Dai, siamo, siamo Ultima squadra, raga 45 secondi Vabbè, tanto uno immagino Sarà messo male A meno che non ha loot lì E' entrato, è entrato nel buco E' entrato là nel tubo Ok Non so dove porta, però Forse dentro Eh, dentro la città, in teoria Stanno andando Nella rocca forte E si vogliono fare il castello Oh, dietro, ragazzi Dietro, dietro, dietro È isolato, è isolato È una bungalore Vado Cerca di venire con noi Qua è... Ragazzi, 90 rosso Un attimo che mi ripullo Mi hanno individuata Mi stai colpendo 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 E ricarico gli stai Boccato, morto Morto l'ultimo Bella partita, raga Bella, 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 bella questa GG, raga Ne abbiamo asfaltati parecchie Eh, perché siamo andati in tre L'altra volta magari non Eravamo abituati a stare in team Eh, sì, sì No, no, ma infatti Bella partita, bella partita Ah, abbiamo fatto 17 kill di squadra Nel senso GG Not bad, not bad Buona